sai ballare il waltzer? no sai cosa vuol dire waltzer? no vuol dire ballare strisciando in tedesco interessante si noi crediamo di continuare a ballare invece strisciamo come vermi sono contento di potertelo insegnare io il waltzer è bello ballare tra uomini è come ballare con se stessi qui 1 2 3 questo è il ritmo 1 2 3 1 2 3 il tempo non solo divide come gli pare perché un anno con tutti questi giorni e non un solo lungo giorno 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 4 1 4 1 4 1 4 1 4 1 4 1 4 1 4 1 4 1 5 1 4 1 5 1 5 1 5 1 4 1 5 1 5 1 6 1 5 1 6 1 5 2 2